Buonasera, di Gabriel Garcia Marquez, se un giorno avrai voglia di piangere. Se un giorno avrai voglia di piangere, chiamami. Non prometto di farti ridere, ma potrò piangere con te. Se un giorno riuscirai a fuggire, non esitare a chiamarmi. Non prometto di chiederti di rimanere, ma potrò fuggire con te. Se un giorno non avrai voglia di parlare con nessuno, chiamami. Staremo in silenzio. Ma se un giorno mi chiamerai e non risponderò, vieni correndo da me, perché di certo avrò bisogno di te.